Sei una terrorista Ti abbiamo in pugno Sei finita Ma se lo tieni d'occhio e ci dici le sue mosse Sei libera di andartene Potrai tornare da tuo figlio Non succederà nulla Non morirà nessuno Faremo questa cosa insieme Ma devi esserne sicura Dobbiamo parlare, subito Fai un solo errore Io sono finita Gravince è tutto È quello che deve farti credere Non posso più aspettare Devo avere l'ordine adesso Presenta, fuoco! La voglio libera Non se ne parla Non si fermerà finché non avrà sparato in testa a qualcuno Sono morta Sono morta Non lo permetterò mai C'era un pacco tra noi Rilassati, siamo dalla stessa parte Fate così, Ed è già morta L'hai ucciso L'avete ucciso Avevi detto non succederà nulla Non morirà nessuno Grazie a tutti Grazie a tutti.